No ragazzi devo farvi vedere soltamente una cosa Ma guardate lì Chi chiacchio Guardate Se lo butto giù però poi mi ammazzano Ok ragazzi buttiamolo giù Ragazzi all'azione Dio stai zanzare Non ho scappato alla velocità della luce Sono stato in giro volanti Non è meglio entrare Andrea ha vinto contro l'ape Dio stai zanzare